una cultura di impresa non solo orientata alla responsabilità sociale. Favorire la cultura della responsabilità nel 2003, della responsabilità sociale, e favorire la diffusione di buone pratiche, cioè non solo la cultura ma anche delle prassi che già all'inizio di questo decennio cominciavano a esserci in giro, in realtà non così numerose come quelle che vediamo oggi, probabilmente per alcuni aspetti molto diversificate tra di loro, meno standardizzate, ma non è una regola però questa, molto più spesso dettate dalla volontà effettiva di fare un bilancio sociale o altre modalità di quanto magari oggi non possa anche alle volte succedere. La scelta strategica dell'associazione è già stata ampiamente spiegata, cioè il tentativo di coniugare la responsabilità sociale con lo sviluppo sostenibile. Questa è stata la sfida che da subito come associazione ci siamo posti. E guardate che dire questa cosa nel 2003 oggi può sembrare un corollario necessario a tutti i ragionamenti che abbiamo fatto fino adesso, ma nel 2003 eravamo veramente alla preistoria, perché lo sviluppo sostenibile, il concetto di sviluppo sostenibile si era affermato a partire dagli anni 90 e poi il vertice di Rio del 92, Johannesburg del 2001, che in qualche modo ha sancito tutta una serie di questioni per quanto riguarda lo sviluppo sostenibile. E la responsabilità sociale è vero che ha, diciamo, dei genitori antichi, la stessa nostra Costituzione parla in qualche modo della finalità sociale dell'attività economica, in qualche modo, però voglio dire, tutta una serie poi di maturazioni sono arrivate solo in epoca successiva. Nasce quindi un'associazione nel giugno del 2003 da alcune organizzazioni che si mettono insieme e che vogliono appunto vincere una scommessa, cioè declinare la responsabilità sociale in un territorio, insieme. Andiamo avanti. La sfida, anche su questo non mi sono fortunato perché quando si parla dopo Piero si trovano sempre le strade già ampiamente disboscate o aperte o asfaltate, insomma agibili. Quindi lo stile del dialogo naturalmente è lo stile della relazione, che ci veniva richiamato un momento fa. Stile del dialogo però che viene dalla natura, e lo vedremo nella prossima slide tra un minuto, che viene dalla natura stessa di Veneto Responsabile. Cioè, Veneto Responsabile è una rete di soggetti veramente diversi tra di loro, diversi per dimensione, finalità, caratteristiche, anche vorrei dire per visione del mondo. E questo può avvenire solo attraverso la realizzazione di effettive relazioni, come veniva detto, tra i diversi interessi che sono in gioco. Andiamo alla prossima, gli associati. Siamo una trentina di soci, ci sono società di consulenze, organizzazioni della società civile, fondazioni, forum del terzo settore, enti di ricerca e formazione, associazioni di categoria, rappresentanze imprenditoriali, sindacati, aziende del credito, università. Quindi è un'associazione che per sua natura è destinata a guardare al territorio come luogo di incontro necessario. Prego. Veneto Responsabile è quindi oggi, e cercherò brevemente di declinare questi tre titoli, è una rete di soggetti con queste difficoltà date dalle diversità e con queste potenzialità data dalla ricchezza che questa diversità porta con sé. È un percorso condiviso, iniziato nel 2003 e andato oltre ogni possibile immaginazione nel 2003 e nella fase finale del mio intervento dirò perché, ed è un laboratorio veneto, nel senso che vuole incontrare i temi della responsabilità non solo, certo, a partire anche dalla riflessione teorica e dalle indicazioni bibliografiche o quant'altro, ma poi di calarle concretamente in un territorio e quindi in Veneto. Velocemente, come sempre, la rete dei soggetti. Quindi, come dicevo, siamo una rete di soggetti che è finalizzata a riunire attori economici, sociali e istituzionali diversi, interessati a sviluppare un lavoro comune, che è riguardante uno specifico contesto territoriale, sul significato di responsabilità sociale di impresa e non solo, e sulle azioni concrete che ne scaturiscono e sugli strumenti che la possono misurare. Anche questo era un aspetto importante, cioè il tentativo di poter trovare tra soggetti così diversi la possibilità di misurare anche la responsabilità sociale.
Guardate, ne parlo dopo qualche anno, vi assicuro che non è semplice. Io vengo dal mondo dell'impresa e trovarsi in una situazione dove io per primo, quando mi sedevo al tavolo, la prima cosa che dovevo sgombrare dalla mia mente era, e alle volte ancora è, che gli altri soggetti che sono lì hanno degli interessi che sono così diversi dai miei che la loro giornata comunque è già pagata e quindi probabilmente hanno più tempo da perdere di quanto non ne posso avere io. Sono così brutale proprio per dire le difficoltà che gli altri soggetti diversi da me possono aver vissuto nei miei confronti. Ma solo superando queste difficoltà e creando quel vincolo di dialogo a cui facevo riferimento prima, si può tentare di guardare al territorio, che come dicevo prima è il luogo comune in cui ci si incontra. Quindi rete di soggetti, un percorso condiviso. L'intenzione quindi di far crescere da un lato la sensibilità, ma anche la praticabilità. Questo era il terreno condiviso, è il terreno condiviso, cioè far crescere delle prassi che ci vedessero tutti insieme con queste diverse esperienze poter sperimentare la responsabilità sociale, che potesse partire ad esempio nelle nostre aziende socie o a partire dall'iniziativa di qualche sindacato o di qualche associazione di categoria, che potesse partire non solo o non esclusivamente dall'iniziativa di uno degli attori, ma che subito l'iniziativa di uno degli attori venisse in qualche modo concordata e potesse essere subito giocata insieme agli altri attori che compongono il mondo dell'impresa, per parlare dell'impresa. Ancora, Laboratorio Veneto sottolinea, dicevo prima, mi ripeto probabilmente, la specificità territoriale di questo progetto, di questa associazione, che è una specificità, lo sappiamo bene, noi che lavoriamo e che abitiamo e che vogliamo bene a questa terra, una specificità che è sociale ed economica. Una terra che 10 anni fa era detta da tutti come esempio e modello, che oggi tutti additano per le debolezze. Probabilmente non era solo esempio e modello, probabilmente non è solo debole. Forse noi che la abitiamo riusciamo a vedere da dentro le potenzialità e i limiti e forse riusciamo anche a trovare la chiave di alcuni processi che possono rilanciare anche il nostro territorio, includendo nella parola territorio tutte le cose a cui abbiamo fatto riferimento fino in questo momento. Quindi andiamo avanti. Quali sono state molto brevemente le nostre azioni di questi anni? Da un lato abbiamo voluto costruire e rafforzare la nostra vita associativa, cioè il primo nostro capitale sono i nostri soci. Quindi è un'associazione culturale che tiene molto ai propri soci, quindi abbiamo costituito e abbiamo lavorato per gruppi di soci omogenei, per esempio tra società oppure tra fondazioni o tra sindacati, quindi sia tavoli diciamo tra gruppi di lavoro omogenei al proprio interno e anche poi per tavoli trasversali su alcuni temi di fondo. Invitando anche altri non soci, però disponibili, a costituire e a formare questi tavoli. Abbiamo percorso in questo senso delle esperienze veramente belle, alcune ne vorrei citare, non vorrei dimenticarne altre, ma penso ad esempio al mondo del no profit, sulla riflessione che ha fatto sul proprio approccio ad esempio alla questione dei costi e quant'altro.